E chi non canta, va a vedere il combo, e chi non canta, resta a casa, che cazzo viene a fare qua? Vai a vedere, vai a vedere, vai a vedere, vai a vedere, vai a vedere! Sono Flavio del Fronte Ribelle Saronno, stasera ci troviamo qua tutti insieme, primariamente per festeggiare quello che per noi è un importantissimo anniversario, che è il ventennale del nostro gruppo del Fronte Ribelle, e secondariamente per dare un segnale forte alla città, con questa marcia dell'orgoglio bianco celeste, chiamiamola così, per far vedere alla città che nonostante siano quattro stagioni, questa che inizia è la quarta stagione in cui siamo senza una squadra e senza calcio, comunque la passione per i colori bianco celesti è ancora viva! che cazzo viene a fare qua? A vedere, a vedere, a vedere, a vedere, a vedere, a vedere, a vedere! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie per la visione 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 Grazie a tutti Grazie per la visione Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti